C'è un ragazzo per il giorno d'estate, lo voglio subito, non posso aspettare. Cerco un ragazzo che non abbia da fare, cerco un ragazzo tutto un giorno per me. Oh, come importa se non hai il motoscapo, no, mi interessa che guidi la sprint. Lo voglio subito, non posso più aspettare, voglio che passi tutto il giorno con me. Non mi importa che sia un pusto o un campione di sci d'acqua, che mi porti in barca a vela con sé. Non mi importa che sia un pusto o un campione di sci d'acqua, che suoni la chitarra per me. Cerco un ragazzo per il giorno d'estate, lo voglio subito, non posso aspettare. Ma non lo voglio, senti il metale, voglio soltanto che balli bene a sé. Cerco un ragazzo per il giorno d'estate, lo voglio subito, non posso aspettare. Cerco un ragazzo per un'ambia da fare, cerco un ragazzo tutto un giorno per me. Non mi importa che sia un pusto o un campione di sci d'acqua, che mi porti in barca a vela con sé. Non mi importa che sia un pusto, che mi legga garcia l'occa e che suoni la chitarra per me. Cerco un ragazzo per il giorno d'estate, lo voglio subito, non posso aspettare. Ma non lo voglio, senti il metale, voglio soltanto che balli bene a sé. Ecco, d'estate il mondo si divide in due categorie. I fortunati, quelli con ville, pampili, biondone in bichini che vanno al mare e quelli che rimangono nelle città assolate e deserte, a camminare nelle vie senza ombra e senza refrigerio. I poveracci che restano in città a lavorare. Già, perché a Ferragosto in città c'è sempre qualcuno che lavora. Oh, dammi una mano. Dammi il piede. Ma il piede di porco l'hai portato? Sì, dammelo. Presto. Questo, questo mi devi dare, questo. Ma sei sicuro che in questa villa non c'è nessuno? E che sono scemo, leggi il giornale, cosa c'è scritto, leggi. Vendosi la sua sessima villa, arredata con mobile di gran valore, stile Luigi X1-1. Ma che giochi, è tutto calcio? Io no, Luigi. Chi? Luigi dodicesimo. Vendosi inoltre, quadri, autori, gioielli, argenteria, tappeti, terziane, rivolgersi direttamente. Dopo Ferragosto, villa delle Mimose, via Cassia 10-25. Quel dopo Ferragosto significa che fino a quella data qui non c'è nessuno. Armando, ma sei proprio sicuro che si tratti di due imbecilli? Solo due cretini potevano credere a quell'avviso economico che avrebbe suggerito a dei ladri un colpo così facile. Ma devi aiutarli ad entrare nella villa. Ok. Ciccio, sei magico! Sei il re degli scassenatori! Al Capone davanti a te diventa un laccio di galline! C'è il sole! Presto, mettiamoci subito al lavoro! Alzi! A direzione! E nel vuoto, pota perdarare le mie prime. E queste cosa sono? Le calze di tua sorella No, mia sorella non me le ha volute prestare Usciva col fedanzato Ho preso quelle di mio nonno Non le deve buttare Mi vuoi fare la tegara con mio nonno? Facciamo senza calze, vieni E va bene, scalzate Ma che bussi? Intanto non c'è nessuno, lo so Che c'è? Ci vorrebbe una finestra aperta Ciccio La finestra aperta Vieni Aiuto Aspetta Presto abbassati Lasciami il collo Aspetta Ecco che ci siamo Aspetta Ecco, così va bene, bravo Bravo, sempre così Grazie Presto, presto Vieni Ancora una volta ho seguito i tuoi consigli Armando Spero solo che non debba pentirmene Sta tranquillo E' l'ultima occasione che hai per riabilitarti Hai sbagliato i calcoli nell'organizzare lo sbarco a Cuba Hai fornito dati inesatti per la costruzione del sommergibile atomico Sono cose che possono capitare a tutti Sì, a tutti Ma tu sei costato già 500 mila dollari al pentagono Errare è umano Ma perseverare è diabolico Lo sai qual è il tuo difetto Armando? Tu pensi troppo alle donne Io dovrò farti revisionare le valvole sessuali Siamo pochi ormai ad averle buone I due agenti con la formula vera sono partiti No, non ancora naturalmente Aspettiamo di catturare prima questi tuoi due imbecilli Sei sicuro piuttosto che questo piano funzionerà? Certamente Ora tu coglierai quei due il pallo Li minaccerai Quando avranno la formula addosso La pasta Li butterai in braccio ai russi E sei anche sicuro che i russi ci cascheranno? I russi crederanno che sono due agenti astuti Che fanno finta di essere imbecilli Così la formula vera giungerà a destinazione Ma ora, sanzito scocciatore Quei due stanno arrivando Seguili sul video Passo al video Hanno passato Lo sbarramento elettronico Adesso cambio canale Siggio, questa non è una villa È la banca d'aria Siggio E non fare il buffone Vieni, vieni Guarda Quanta genteria E non voleva venire? Guarda Guarda Leonardo da Vinci E chi è? Bu Bu Vediamo se c'è di meglio Questo, questo Questo deve essere da valore Ha un nome siciliano Se la rinco lo sanno Che ti pare? Fila tutto Secondo i piani prestabiliti C'è colpo Per oggi basta, andiamo Sì Vieni Forza Dagli uno strattone Portalo un po' tu Io sono stanco Portalo un po' tu, io sono stanco Ehi, he, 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 he Ehi, he, he Ehi, he, he Fermi là, siete in trappola Ciccio, ci è andata male, scappiamo Via, via, via Un momento, come vi permettete E' inutile tentare di scappare Sono bloccate tutte le uscite Ed i miei uomini hanno la pistola facile E noi abbiamo la paura facilissima Zitto, mi permette? Sono il conte Passalacqua Mi interesserebbe comprare questa villa Quanto costa? Ci possiamo mettere d'accordo Troppo cara Arrivederci Ma non fermi, ma che ci volete ammazzare? No, no, assolutamente Io voglio solo invitarvi a colazione Prego, servitevi Assecondiamolo Tu assecondalo che io mangio Anzi Seguitemi Consumeremo lo spuntino di là, nello studio Ma che è un pazzo? Questo è Armando Mio caro, questi sono i nostri due amici Bella pigiolona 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 Analizzavo il mappamondo L'avevo capito Bene, fate le vostre presentazioni Sì Molto piacere, signor Giubbò, chissò Io mi chiamo Franco E io ciccio Mi c'è piacere La strada buona Tipica cultura Da presentatore tv Grazie Signor Franco Signor Franco Chi era l'eroe dei due mondi? L'eroe dei due mondi era L'eroe dei due mondi era Galileo Galilei No Gargarozzo No Garineo Giovannini Mamma, mamma, papà, papà Non si arrabbia, signor Girarrosto E se no gli do un calcione E gli faccio fare telti, va bene? Non fa fare a chi dico io Non dico a me Andiamo, finite la ora Litigare così come dei bambini Ma Armando, mi meraviglio di te Tu non sei più un contatore Sei cresciuto Adesso sei un cervello elettronico Armando Avanti, fatela fare E va bene Per suggellare l'armistizio Bevete un po' di vino Grazie, non bevo analcolici Io berrei volentiere Ma ho la lucela allo stomaco Eccolo lui Se non bevete, mi offendo Si offende Grazie Signor Armando Graderebbe un bicchiere dell'ompefacante? Io sei noto Non mi diverto Benissimo Armando Si sono addormentati Ho sempre ragione Questi due hanno un tasso di intelligenza Molto limitato Zero, zero, due Per cento? Per mille Quello lungo Quello corto Zero, zero, zero Virgola, zero Ecco il microfilm che dobbiamo inserire nell'otturazione Via Armando Tu sei sicuro vero di avermi dettato la formula falsa? Se tu mi rompi sempre le valvole Sono sicuro, si Oh beh Vorrei proprio vedere la faccia che faranno i russi Quando tenteranno di realizzare la formula L'argenteria Prendi i quadri Prendi il colo mancuso Francozzo Francozzo Vestite da carcerate siamo Assassini Fateci uscire Quello del giubbocco si sia denunciato E' traditore E ora siamo in galera a pane Acqua e tavolaccio Però questo tavolaccio è morbidissimo Ben solo di bucate Cuscina di piume Lo sai che ti dico? Io da questo carcere non me ne vado più E nemmeno io Su ragazzi, mangiate in fretta e poi spogliatevi Volentieri Aspetta Presto, presto, spogliatevi Scusate, perché ci dobbiamo spogliare? Non vorrete mica partire in pigiama? Partire, dobbiamo sloggiare Già E dove ci traducete? Come traducete? Che cosa vuol dire? No, il mio amico vuol dire dove ci trasferite? Ah, sulla costa azzurra A Porto Azzurro Troveremo zio Tore, nonno Galoggio Zio Francesco, il cuggero Nucolino E di che cosa state parlando? E' a Porto Azzurro, all'isola Deva Il gioco di tutti i comparuzze Una volta si chiamava Porto Longone E ci sono metà dei nostri parenti E l'altra metà? La te tante No, no, state tranquilli Io non vi mando in galera Anzi, siccome siete stati bravi Io vi premio Vi mando in paradiso In paradiso Ma allora ci volete morti? Pietà, sono padre di sette figli E io figlio di sette padri No, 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 no Io anzi vi voglio vivi e felici Ed è per questo che vi mando sulla costa azzurra E' il posto più incantevole della Francia Dove le donne sono meravigliose Ma in cambio di che cosa? Di niente Assolutamente niente Niente Avrete miei ordini sul posto Se ci rifiutassimo? Vi ammazzo A che ora parte il treno? Ciccio, pizze, che a me mi sembra un sogno Grazie Saluti Arrivederci Ecco i due agenti americani che portano la formula segreta Dobbiamo catturarla ad ogni costo Gli agenti americani sono sempre abilissimi e afferbissimi Dunque la vostra missione non sarà facile Il nostro paese si aspetta da voi tutto il vostro dovere Adesso andate Li dobbiamo prendere vivi o morti? Vivi? Non sappiamo dove hanno nascosto la formula Andate Eccoci arrivati in terra straniera Ricordati che qui non bisogna fidarsi di nessuno Ciccio Ce lo prendiamo un bel caffè Pazzo Ti sei dimenticato di pisciotta? Allora un bete Peggio Peggio Le femmine Una bionda per me e una nera per lui Lo faccio io Leva le manone Facchina Attento Igor Sono furbissimi Hanno sventato l'aguato Preparati a intervenire tu Passo Bene arrivati signori Taxi Guardate che gli alberghi sono lontani Il primo è a tre chilometri Penso io Lascia il valiccion Se si vogliono accomodare Ficcio io Guardate che gli alberghi sono lontani Maledetto imbecille Te li sei fatti scappare No, no Mi vuoi spiegare perché appena salete sul cacchio se mi hai fatto scendere Perché appena ci siamo seduti mi sono accorto che ta' sabato segnavo 200 franchi Tu capisci che dopo 4 km questo ne segnavo 200.000 Ma che c'ho scritto scemo io qui Vieni Eccola becco Mi raccomando non farmi fare brutte figure qui sono tutti signori Ma perché io sono una signorina No ma sei un caffone Prima di fare una cosa guarda gli altri e fai come lui Ciccio Secondo te io dovrei mettere la camicia da notte e fare 25 figli come ha fatto quello Ma lo vedi che sei caffone Ma non è il vestito che devi copiare ma le buone maniere Guarda guarda vedi che è aristocratico eh Copialo Ragazzino porta sulle valigie Io? E tagli la mancia Cinque franchi a me? Forse si è sbagliato Appunto mi deve dare quattro franchi e mezzo del resto Lei sa chi sono io? Chi è? L'ammiraglio Becca Comandante della sesta flotta americana ancorata a Cannes Eh si e io sono l'ammiraglio Franco Bassalacqua Comandante della settima flotta dei Farrabotti ancorata a Mazzara del Vallo Vuoi vedere che è veramente un ammiraglio? E allora perché fa il portiere? Forse per arrotondare lo stipendio Oh un altro ammiraglio Bienvenuti nella nostra casa Anche lei è ammiraglio? Beh in un certo senso si In fondo questa barca la mando avanti io I signori vogliono accomodarsi al birò? Stai zitto Grazie abbiamo pranzato Preferiamo riterarci nelle nostre camerette Prima dobbiamo compiere le solite formalità Prego Il commissario Buongior messie Sì vos plevo papi Dice se siamo venuti a piedi Aspetta Parla Buzzi Franca Hitz? Ma oui naturalement messie Ma naturalmente signore Deato lei Ma il francese non è difficile basta saperlo Eh Il passaporto per favore Si Grazie Accompagna questi signori a 325 Prego signori Le valigie No Fermati Ciccio Quel cane Che marca è? Cafone Non vedi che è un cammello? Ah Pronto Qui ISC 05 Sono arrivati adesso Gli ho riconosciuti Hanno passaporti falsi Gli ho messi nella stanza 325 Ciao Salve Ciccio accende la luce E accendela tu Ah come la fai difficile Che c'è Che fai a spegni quest'affare I signori I signori desiderano Niente Ma che niente Gli poteva dire di spegnere quello a far accendere la luce no? Ma non possiamo fare sempre la figura dei caffoni E allora che stiamo al buio E accendi I signori desiderano Un momento Come si fa a spegnere la radio il vento e accendere la luce? Grazie Arrivederci Buona salute Però che brava gente Ogni minima cosa ti stendono la mano per salutarti Veramente brava Accidente E ci siamo dimenticati a farci dire come si apre la persiana Non li vuoi chiamare un'altra volta? Faremmo una brutta figura Ci penso io Vieni Hai visto? Eh? La persiana Eh? Questa Aria Spegna la luce Ciccio Un po' d'acqua Mi sento soffocato Un po' d'acqua Danne me la brocca La brocca dell'acqua Danne me la brocca Ma è una brocca Ciccio Guarda quanto è bello questo abbeveratorio E che siamo cavalli? Cafone Questo serve per lavare il bucato E guarda quella vaschetta Forse ci metteranno i pesciolini Scherzi Eppure bollente Chiamiamo i camerieri Presto E smettiamola con queste campanelle Usiamo il telefono Pronto Pronto Che c'è? Non risponde nessuno Forse deve passare la linea da questa parte Muovi quella levetta Quella sì Quella sì Chiameremo più tardi Che le sapevo che rispondevano i pompieri Ora mangiamo e non se ne parla più Chiamiamola cameriera Sì è una parola Eccolo è già arrivata Oh Oh se ne è andata Hai visto quello che c'era scritto? Perché c'era scritto qualcosa? Andate sulla spiaggia Dalle dieci all'una E abbronzatevi Deve essere un ordine Di quello di Roma Del jukebox Sulla spiaggia Eh? Ah! Ah! Grazie a tutti. E' bene. E' sono arrivato. Da come si guardano attorno si capisce che il loro punto debole devono essere le donne. Compagna, sei sicura di queste due? Sicurissima, compagno K. Nadia, Ninocchka, a te di. Ninocchka, avvicinate il mio nemico. Abbracciate, baciate. Alta. Sì, mi sembra che ci sia, ma sareste capaci di baciare con la stessa fuga uavini come quelli? Quei vermi! Comunque, per la grandezza della nostra patria siamo pronti a sacrificarvi. Benissimo, avrete un premio speciale. Che succede? Maleducati! Scusarsi. Fermo con le mani! Pestacchio! Dio al suo posto, non si impicci di cose che non la riguardano e lasci stare in pace a mia moglie, capito? Scusi, il mio amico credeva che fosse sua sorella. Come sua sorella? Ma scalzoni! Te l'avevamo detto di rompare il provinciale. Ma io non la potrei molto! Ma ce ne vogliamo andare, il sole è merse. No, l'ordine diceva di abbronzarci sino a luna e sino a luna ci abbronzeremo. E' per me, la pietà, la pietà, la pietà! Che si è? Dai! Che fai, se fa, tu son? Assetta bene, Dio! Non è ingratiato! E' per via della sola! E' per me! E' per me! Ancora lei! Ma come si permette ? Cosa credeva di trovare mie moglie ? Ma scalzone che non è altro Ma guarda un po' per un paledetto pallone cosa mi deve capitare Stai calmo Mia mannata Calmati Al pallone ci penso io Fino a due giorni Mi scusi Screanzato ma come si permette di toccarmi ? L'avevo scambiata per una palla Cosa ? Per una palla ? Si fai finta di arrabbiarti Sei tu che li provochi Sei tu che li attiri Ma se non li conosco nemmeno Te lo giuro caro Non so neanche chi sia Ma non li conosci Se per questo sono il conte passavacqua Ma faccia il piacere Basta così Vai subito a cambiarti Si torna il pallone Con il pallone Sempre con il pallone E adesso abbrunziamoci E va bene Ciccio Sono quasi bollito Ce ne andiamo ? No Il jukebox ha detto a l'una Meno cinque Meno sei Meno quattro Ti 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 Ora e una Stai fermo Non mi toccare Non mi toccare Non da pece male Assassino della pelle Disgrazia di su Ma cosa fate Non mi toccare Non mi toccare Non mi toccare Assassino Ah Assassino Assassino Pure la camicia mi hai stracciato Che colpa è che qui è stretta Ah Allargati Allargati Fammi prendere il pantalone, non mi toccare L'hai preso questo maledetto pantalone, è colpa tua, io non mi ci mettevo il sole, io non mi ci mettevo il sole E quel pantalone Levati questo piede fedoso, levalo davanti, non mi toccare Fate più là Ma che hai fatto? Il pantalone è mio, il pantalone Entra Entra E' un errore tuo Ahi, ahi, ahi Credamme la gamba Mamma, mamma mia come brucio, mamma io mi spoglio Io mi vado a buttare dentro l'abbeveratorio, così mi si spegne l'incendio Chi? Piccolo uomo, tanto lungo, vieni fra le mie braccia Dio Ahi Piccolo uomo Piccolo uomo Piccolo uomo Piccolo uomo Accidenti, sono sessualmente corazzotti Questi agenti americani hanno una preparazione formidabile Ma non vedete che non ci interessate? Uscite, uscite! Maledette siete due nostre Eccezionale, non credevo che avrebbero resistito a quelle due ragazze Tavarish, queste due agenti ci daranno molto filo da torcere Adesso sentiamo che cosa dicono Meno male, ce l'abbiamo fatta, possiamo fare quello che vogliamo Adagio di lì, pieno piano Ai, ai, come sei brutale E non ti lamentare che non ti faccio male Ai, ai, basta, basta, non ne posso più Sei carnevoro, io ho finito Adesso tu un pochettino a me, eh? E va bene, mettete sotto Bravo, avanti, so bene Io sono più delicato, fai come ho fatto io Piano piano con delicatezza Non ti preoccupare Sì, ti piace? Più sotto, più sotto Hai visto come sono bella carta? Bravo, non te l'aspettate Aspetta che taccarezza Non così forte Sistema XY23 Passiamo di là Mamma mia E questi chi sono? Ercole, suo cognato Adesso vi sistemiamo noi Non ci aspettavate, vero? No Scappa Attenzione Presto, presto, seguimi Seguimi Buongiorno Ho l'impressione che ce l'abbiamo fatta Troppe, troppe volte Dove mi hai portato la festa? Dove mi nascondo? Adesso passo Qui Vieni qua No, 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 no No, non me la dai a bere Tu eri d'accordo con quei due? Insomma, basta Io non li conosco quei due Anzi, sai che ti dico? Quando li rivedi Prendili a calci tutti e due Ah, sì? Sì Caro, i miei amanti li nascondo nell'armadio Avanti Apri Che aspetti? E va bene, adesso apri il quarto detto Ferma Mi rispondo io Potrebbe essere un tuo amante Pronto Come? Ah, no, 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 no Grazie Annulli la prenotazione Annulli la prenotazione Che? Vivere dal salutile Metti il dito sul naso Ah, no, sul tuo Senti Senti, facciamo colazione Sì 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 Accidenti Dove sono scappate? Proviamo qui No No, i negri no No Fuori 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 Altri due uomini in coso Come si chiama in topless E di cui uno negro Ma ti giuro che non ne so assolutamente niente Ma non capisce che a noi la signora Non interessa Come? Ah Adesso capisco Ma allora che cosa cercate? Cerchiamo due uomini brutti Che ci sono scappati dalle mani Cosa uno alto con i baffi E un altro più basso? Precisamente Li avete visti per caso? Non possono essere lontani Non possono essere usciti così dall'albergo Non le pare, signore? Potete aiutarci a ritrovarli? Con molto piacere Li cerchiamo insieme? Sì, sì Cerchiamoli subito No, tu vai in camera, hai capito? Chiusa in camera Disgraziata Avanti, voi di qua, io di là Ce rincontreremo Via, via Adesso tornate a casa Ci penseremo noi Ehi Ehi, tu E il professore Aspetta da un'ora Andiamo Su, sbrigati Portatelo sul lettino Mettigli eletrodi Stia tranquillo, milord Meglio la cura che la morte Benché sia la prima volta che mi occupo del signore Vorrei tentare subito con un voltaggio molto forte Lei che ne dice? Sono d'accordo con lei, collega Speriamo qui tu e gli diamo la voglia di scherzare Stia tranquillo, milord È per il nostro bene Perché lei è il paralitico e io sono l'infermiere Attaccare la corrente Subito Duecentoventi volts Portatelo via Possiamo portare via il lampadario Ehm, paziente? Sì, sì, sì La carrozzina, prego Attenzione Può toccarlo solo lui con dei guanti isolanti Lei non lo tocchi prima di un'ora Ha assorbito tanta corrente Vedete che potrebbe mandare avanti un treno da qui a Parigi Prende il treno Arrivederci Ehi tu Chi? Ah! Oh, sei scarico Via Via, via Che è successo? Via De dove? Armando sei un deficiente Un incompetente Quei due sono furbissimi Riescono sempre a scampare a tutti i pericoli Calma, pre Attenuto al pegato Io scraziato Io ti faccio trasferire al catasto I russi Debbano mettere le mani su quella formula E invece quei due non fanno altro che scappare I russi Non sanno dov'è la formula Per questo cercano di prenderli vivi Se tu li avverti Possono anche farli fuori È vero Bravo, Armando Ti sei riscattato Adesso ci penso io Ora mi fai valvoleggiare con la calcolatrice E' pronto Passatemi il servizio a doppio gioco Barricchiamoci Ma è mai possibile che tutti quanti ce l'hanno con noi Chi va là? La cameriera Andate al Ritizi Che hai fatto? E volevo vedere se c'era ancora posta Parigi Città di mille luci Città di mille luci Pronto, qui Z4K5 Buonasera Ivano, li riconoscerai facilmente Hanno una croce bianca fatta col gesso dietro la giacca Paris Sono vestiti di blu, hanno una croce bianca fatta col gesso dietro la giacca Bene, non potranno sfoggerci Volete ballare con noi? Certo che balliamo E' il nostro mestiere, purché ci offriate da bere Potete ordinare tutto quello che volete, acqua minerale, aranciate, latte di manto Oui, oui, facci piano Io bevo un don Perignon Per me va bene anche un don Pasquale A me è molto lungo Prego, vuoi ballare con me? Che hai? Che ti è successo? Per me è successo? Per me è successo? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu hai una voce bianca di gesto sulla schiena? Adesso vedo. Provedo subito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono vivi. E dei nostri nessuna traccia. Non c'è tempo da perdere. Prendi. Butto con la ciccola. Buonasera, Cali. Volete ballare con noi? Ma che ci facciamo noi alla donna? Sì, noi siamo la trin lover. Buonasera. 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 Tu non ti muove, ci hanno ordinato di stare qui. Buonasera. 왜냐하면 a usare, per fiocché un妈gica. Buonasera. Buonasera. Scusi, ma è sicuro che sono da vicino? Siculo! Ignorante, se dice siculo! Ora ve li faccio vedere crudi! Buon appetito, piccirite! Ecco i benicoli! Sono freschi! Ma questi sono vermi! Proprio belli! Guardi, guardi! Ma questi sono vermi in carne e ossa! Solo carne, non la morte! Ma come si permette? Ma ci sarebbe una cosa più semplice da mangiare? Una cosa semplice ci penso io, cotoletto e moscato! Il moscato, il passito ove, va bene, ma come sono fatta? Carne di tane e sugo di mosche, una bontà! So io quello che ci vuole, una speciale zuppa di blatte! E va bene, mangiamoci il latte! Un momento, che non sia latte di formiche mancherebbe! Formiche no, solo blatte! Portasse via questa roba! Però che gusti che avete! Ecco, controllate, i crepi sono formiche! Schipo, scarapone! Ma carozi, queste scarafagione! Queste blatte, scarafagione, sono blatte! Mi portassero uova! Sì, sì, mi portassero uova! Uova? Così perlomeno mangiamo qualcosa! Ma come mangiate? Uova straordinarie! Eccola? Me ne dia un altro, che ho fame! Scusi, uova di giornata? Certo! Uova di farita lunga! Ah! Porti da bere, questo muore qui! Presto! Sì, ecco, presto! Bevi, bevi! Buono questo lambrusco! Sangue di selpente, scoiacco vivo! Vai pure, Cincioglio! Mi dispiace che la nostra cucina non vi sia piaciuta! Non mangio più! Ma spero che gustellete i piaceli della nostra carne! Ma che ci avete preso per cannebale? Ma no! Eh? Si tratta della mole! Seguimi! Sì, sì! Sì! Sì, sì! Ciccio, ma ti sembra questo il posto per fare l'amore ? Passeremo una notte indimenticabile, sono orientali, usano sistemi esotici Ciccio, a me è sempre piaciuto l'esotichismo Noi andiamo un momento di là, torniamo subito Ciccio, la mia mi ha baciato con la bocca e la mia con le labbra Ciccio, ho l'impressione che questo letto abbia troppi chiodi Sistema esotico, qui ci fanno l'amore i fachiri Ma allora fate cosa, perché ? Se ci vogliono i fachini per fare l'amore Ma che fachini, i fachiri, i fachiri sono hindù Perché noi non siamo hindù Guarda lì, i cinesoni I signori desiderano ? Siete nostri, se salete buoni non vi faremo male Diteci la formula La formula segleta La formula, e chi la conosce ? Scusateci, ma non ce l'hanno ancora presentata Allora diteci dove è nascosta Se non fare letto useremo il momento di duri Capla La capla Ciccio, ma che vogliono queste bufale ? Ma dico io Ciccio Ciccio, chi ha indichiarato per rongombre ? Ma capla Le scalpe Ciccio, ora ho capito che sono, vogliono rubare le scarpe Scalpali Allora, visto che non volete collaborare con noi, ci faremo due lisate E facciamoci due lisate Mettigli il sale sui piedi Ma io i piedi ce lo volete Ma che me fanno ? Ma io non ho i piedi dolci Perdereste del tempo e del sale Noi vi faremo molire dall'idele Alla capla piace il sale Su bella, lecca, lecca No, aiuto Mi fate morire, mi fate zolletico No, aiuto La formula Ma quale formula ? Bravo, sei un enore Ma quale formula ? Ma ti piegherò Su bella, lecca E non ti fa il male fino a che il signore non ha confessato E' morta Avvenenata pel confucio O la provo la tortura dell'acqua Se non confessi ti riempilo d'acqua fino a farti scoppiale Ma io non ho niente da dire Scusate, perchè io ho fide da bere Mi fate soffrire Palli ? Vuoi pallare ? Basta Vuoi qualcosa ? Sì Vorrei un bicchiere d'acqua Subito Destatula E' un momento Che c'entro io Che te fanno circa ? Calma Ragioniamo qui Ah no, il fuoco no Il fuoco non mi piace Sì, ce lo spiedo Te fanno Smettete la figlia Del sol ponente Non li offendere O la tua amica Pallela Allora la prova della sega Marley Marley Ma io non ho niente da confusare Vieni qui No, no, no Qui Ma io non ho niente da Oh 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 Piscate Oh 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 Presto Oh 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 Uscite Non abbiamo la chiave Uscite Usciamo Svelti Scappiamo prima che arrivino gli altri cinesi Ma ci avete liberati Da, da E perché ? Perché i cinesi non ci piacciono come non piacciono a voi Ah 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 Finalmente i russi sono riusciti a catturarli Adesso ci faremo due risate Forse hai capito che è stata una mia idea Bravo E adesso sono stanco di pensare a cose serie Se è la solita Se è la solita Soraya Per me Dille che sono uscito Uffa Pronto ? Sì, sono io Come ? Ma dite davvero Ma non è possibile Bicarbonato Dite che la formula che vi abbiamo mandato Serve solo a fabbricare il bicarbonato di sodio Ma come mai ? Mi pare assurdo Sì, va bene Provvedo subito Vi richiamo io Lì un po' Armando Hai sentito quello che è successo ? È stato uno piacevole equivoco Fred Sto zitto, non negare, io ti devo al volizzo Buono, buono Tu hai combinato un pasticcio terribile Hai dettato la formula falsa per gli agenti veri È la formula vera per quei due deficienti Ma che pensavi ? Sognavo di valvoleggiare con Sofia Bene, sogna pure quanto vuoi Intanto io adesso ti faccio togliere tutte le valvole sessuali No, no, le valvole Così almeno alle donne non ci pensi più No, no, Fred Ma ti rendi conto che razza di imbroglio hai provocato ? Mi hai fatto regalare ai russi la formula segreta E hai anche fatto in modo che gliela facessi scoprire prima Sofia, Sofia Adesso ci pensi più No, fermo Non pare sciocchette, Fred Hai famiglia No, no Fermo Fermo Attenzione A tutti gli agenti in servizio sulla Costa Azzurra Preparatevi ad intervenire con la massima urgenza Permesso ? Missione compiuta, capo Non sappiamo come ringraziarla Bene, ormai la formula è nostra Fate entrare il dentista Ma chi è che hai il mal di denti ? Io non ce l'ho Ma... Ma che fai ? No, no ! Ciccio, che me fanno ? Che ne so ? Nulla di male Solo aggiustiamo un poco la dentatura Ma questo è i denti sani ? Ma io c'ho i denti sani Non ho niente da curare Fia zitto e apra la bocca Ma... Ho detto apra la bocca Ma questo è i denti sani Sì Si Ti voglio Ti voglio Aaaaaaaaaaaaaaaaah Ha visto ? Con quella bocca può dire ciò che vuole Adesso cerchiamo dente con otturazione Eh ? Maledizione Che cosa c'è ? Sono tutti otturati Come ? Allora cosa facciamo ? Leviamoli tutti No ! Oh ! Spassini ! Facciamo parlare col mio dentista personale Ma... No ! Ma quella c'è una bocca meravigliosa Oh ! Oh ! Guarda ! Le scarpe con le maionette Via ! No ! Questa è la desta ! Le maionette non escono chiú ! Con le scarpe ! che cosa è successo via seguimi dove sono dove sono andati gatturateli potete anche ucciderli tanto ormai sappiamo dove la formula date l'alarma a tutti correte correte vi mando in siberia cari compagni allievi la seduzione è l'arma principale della donna spia giò senz'altro così con il coraggio e la preparazione potrete ottenere ottime risultati ma servendovi del vostro fascino i risultati saranno senz'altro eccezionali natasha vieni qui no no tu sei piuttosto impacciata troppo rigida hai molto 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 poco sexy però tu hai la materia prima e con questa materia avrai più informazioni tu dei nostri migliori agenti del servizio segreto quando trovi l'uovo che ti interessa tu devi cercare di provocarlo senza che lui se ne accorga regola prima camminare ancheggiando provocando nel posteriore un movimento sussultorio e ondulatorio provo prova prova ah no no tutto sbagliato tutto da rifare non possibile tu così non conquisti neanche un soldato che ha fatto tre mesicella di rigore guarda guarda come si fa ecco qua due cavie tovaris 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 scusasse signor tovaris ma che fai non citto brutino venire avanti tovaris adesso io vi faccio sedere a noi da da la tascia e adesso da ciccio sai che significa da si e dimmelo si no dico sai che significa da si e perchè non me lo dici si ciccio forse non mi sono spiegato io ti ho detto sai che significa da si si e perchè non me lo dici ma te lo sto dicendo si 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 capisci da significa si si da si sentete natasha fai come me e ricordati di matari ma che vogliono ma quello che vogliono vogliono a me sta bene e a me che sta male signore non faccia stupedaggine non si spoglie se riguardi la salute fa freddo ma qual è freddo qui fa caldo spogliarsi spogliarsi svelte non facciamo scherzi io non sono abituato no io già soffro con mal di denti la prego non mi faccia venire volca stomaco ciccio a schifero finio piccio facciamo cambio della donna ti do dieci rubli e non mi disturbare leva l'osso leva l'osso leva questa brutta gambaccia basta non ne posso più è dura momento magico bacio a lungo un mitraggio no ma che vuole voglio baciarti a lungo invece di baciarmi a lungo perché non bacia il lungo proposto respiro ma tu sei uomo di ferro sei resistere a qualunque seduzione prova anche con lui se uomo di ferro mi oppongo è opposizione respendissima vogliamo provare a cambiare soggetto? da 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 natasha abbi cura del compagno natasha da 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 tutta il frangozzo no ecco li sono loro e via via no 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 prego non fare male a piccolo mojiko chi bacia meglio di piccolo padre Rennicheta ! Oh, no ! Dove siamo andati al fenere ? Vai, vai ! Attento ! Accendo un fiammifero ! Aspetta ! Svelto ! C'ho la tasca al buio ! Eccolo ! Aspetta che accendo ! Deve essere un magazzino di limoni ! Mi sono bruciato il detonio ! Accendo il nostro fiammifero ! Aspetta ! Vai ! Ecco ! C'è un mal di dente ! Eh, non ci pensare ! Pensiamo solo a scappare ! Che c'è qui ? Guarda quante belle candele ! Accendene una ! Che sono belle ! Guarda questa, quanto è piccolina ! Ciccio ! Cosa c'è scritto ? Marsala all'uovo ! Peccato ! Mi volevo ubriacare ! Oh, mal di dente ! Mi fa un mal da morire ! Lo smontri il sudan ! Ah ! Spegni ! Se ne sono andati ! Ah ! Andiamo di qua ! Prendiamo altre candele, si ! Accendi ! Mi diverte quando accendo ! Che c'è sempre mal di dente ! Non m'era mai successo ! No, e non ci pensare, ti ho detto ! Dove andiamo ? Là ci deve essere un'uscita, vieni ! Ciccio ! Perché sono fuggiti ? Ci avranno scambiate per fantasmi ! Ma ! Vieni di là ! Andiamo ! Però non sono riuscito a capire perché sono scappati ! Qui c'è un'altra porta ! Speriamo che sia la porta buona ! Speriamo ! Speriamo ! Ma questa porta non si apre ! Spengi ! Ma le candele non servono più ! Ma come ha fatto a scoppiare tutto ? Avranno lasciato il gas aperto ! Beh, non pensiamoci più ! Ma io dico, perché tutti quanti ce l'hanno con noi ? Che ne so ! Ahi ! Ahi ! Questo dente mi fa impazzire ! Non ci pensare ! E come faccio a non pensarci ? Il dente ce l'ho in bocca io ! Ma che devo fare ? Me lo voglio togliere ! Ah si ? E dove lo trova il dentista ? Ma quale dentista ? Se io non sei un amico ! L'amico si vede nel dolore ! E quindi mi deve aiutare a togliere ! Va bene, vieni ! Provvederò ! Provvederò ! Provvederò ! Provvederò ! Che facciamo ? Ricatturiamo ? Aspetta ! Qui potrebbero sfuggirci ! Certo ! Vediamo prima cosa hanno intenzione di fare ! Alla prima vada ! Stai calmo ! Ci sei ? Sì ! Io parto ! Viaggio ! Qui tu ! Il dente è rimasto qui dentro ! Non ti posso fare a sedere il dente come la testa E che colpa ne ho io ? Aspetta, vieni con me, vieni ! Dove mi può correre ? Non comprendo cosa stiano facendo ? Mi sembra che vogliono ! Lompele una macchina, passo ! Pensi che sia giunto il momento di intervenire ? Ancora no ! Adesso dimmi cosa stanno facendo ! Non saprei dirlo ! Si sono avvicinati ad un albero ! Vai ! Sani ! Assassino del dente ! Ciccio ! La pena di morte è stata abolita ! In Francia ancora no ! Ma io vorrei esprimere le ultime mie volontà ! E' del tuo diritto, figliolo ! Cosa vuoi ? Vorrei che mi togliesse questo dente schifoso ! E' quello che sto facendo ! Allora fai presto ! Sei pronto ? Prontissimo ! Viva Palermo e Santa Rosalia ! Abbi fede ! Abbi fede ! Abbi fede ! Pazienza ! Mi sembra che uno dei due si voglia impiccale ! Passo ! Magali ! Ci facilite l'è bel compito ! Abbi fede ! Abbi fede ! Abbi fede ! Abbi fede ! Che Dio mi danni se riesco a capirci qualche cosa Quei due sono assolutamente imprevedibili Ragazzi, occhi aperti Se ci scappano il capo ce la farà pagare cara Ma sei sicuro che questo sistema funziona? No, funziona, funziona Ci mancava pure il piede Ma che devi togliere, il piede o il dente? Il dente, però E allora affidati di me Ne fido Sei pronto? Prontissimo Uno, due e tre Che è successo? Lispondi, mio Mautung Mio Mautung, rispondi Ah, hanno interlotto la trasmissione Deve essere successo qualche cosa di grave Vuoi vedere che quei due l'hanno fatto fuori? Di moltacci loro Ciccio, sei sicuro che questo spago regge? Non vorrei che succedesse quello che è successo le altre volte Regge, regge, io sono un lupo di mare E io sono un lupino Abbi sempre fede Io parto E i due piccioni prendono il volo Inseguiamoli col motoscafo Bisogna prenderli prima che raggiungano l'altra spiaggia O vivi o morti Mi avete in moto Aiuto Ciccio Ciccio, che fanno? Ciccio, che sparano? Ciccio, che fanno? Ciccio a correre, non vede che ho bucato Noi E poi c'è fuori il mal di dente e di piedi Noi Ciccio, scusa Ehi, ma che mosa State attenti Preveremmi Vai, vai, vai Eccoli là, presto Dove sei? Buonino Buonino Due uomini, le vacanze Mi hanno visto tutte Questa galleria non me l'aspettavo Sono spariti Chiudi qua Chiudi là Sì Mio Mautun Cosa fai? Clettino maledetto Dove sono andati? Rispondi, rispondi Sono fuggiti Quello del dente Soppica Presto, al motoscafo Prendi Ehi Ebbene Io non li ho visti Non ci sono Eppure è facile Uno dei due Soppiche Ehi Guardate lì Un prete Soppica Vuoi vedere che Ehi Voi due Fermatevi Fermatevi Ci hanno rubato i vestiti Pagnino Soppica Soppica Si Soppica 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 desiderano quattro vivite devono essere senz'altro qui allo stabilimento ho visto gli americani in giro se c'è il gatto vuol dire che il topo non è lontano dove salanno i due topi ce li chiamano c'è una complicazione per loro io non li conosco affatto nemmeno io bestien vi potete sbagliare è semplicissimo avete inteso mio ma tu quello del dente zoppica lo individuete subito mi raccomando bisogna agire con la massima cautela non appena li avremo individuati cercheremo di strappare il dente a quello che zoppica se è necessario uccidetelo ma silenziosamente cominciamo dall'autunno tenete gli occhi aperti non ci deve scappare sbagliate e cercate se c'è qualcuno che zoppica bene a A presto. No, non è questo. Andiamo. No, non è questo. Permesso. No, non è questo. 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 No, non è questo.